No, no, mi interessava quello che stava dicendo il professore fuori onda, Ah sì? perché a volte fuori onda vengono fuori anche delle osservazioni interessanti. Stava dicendo... No, ma parlavamo del settore turistico, sì, per esempio, un infatti, settore è in un cui settore economico solo in importante. Veneto mancano 5.000 persone, che è un settore in crescita in tutta Sì. Italia, in Veneto ancora di più, è la prima regione turistica d'Italia, dove però la comparazione con la Croazia, con la Spagna, con altri paesi ci vede crescere in proporzione meno, perché Assolutamente l'offerta meno. qualitativamente evidentemente non è percepita come così vantaggiosa dai turisti globali, perché Siamo ormai sono definiti globali. costosi e disorganizzati. Per cui abbiamo una contingenza favorevole grazie alle guerre, al terrorismo, eccetera, nell'Africa, appunto, che paga un prezzo enorme da questo punto di vista, ma ci manca quella svolta in più. Ci mancano qui al panel dei denti, dicono abbiamo l'opportunità ma non la sappiamo come. Ma anche Non una abbastanza, politica... perché secondo me, perché siccome si guadagna in ogni caso, sì. li sfruttiamo, ma questo non è pensare nel Il lungo problema è che periodo. anche a livello nazionale, adesso con la Regione Veneto sta facendo un grosso lavoro tra l'altro per ridefinire un piano turistico, però la nostra grave carenza è l'assenza di una politica vera del sistema turismo Italia. E noi, questo è un settore, perché tutti quanti, il nuovo petrolio, via via, siamo stanchi di sentire ai convegni queste affermazioni, manca una vera politica e una responsabilità nel gestire una politica del sistema turismo, che vuol dire non solo strutture recettive, vuol dire lavorare sulla mobilità, sulle professionalità, sui sistemi del commercio, ma anche su manifattura, sulla capacità di essere sull'offerta culturale, che è sempre la Cenerentola. Allora, se siamo consapevoli di questo, mi domando perché non abbiamo una vera e propria politica in materia turistica. E su questo, col nuovo governo, anche visto la nostra organizzazione a livello nazionale, spinta un po' da tutti anche i nostri territori, chiederà con molta forza una presenza, un ministero che sia tale in grado di poter colloquiare e dialogare anche sui sistemi che comportano un'innovazione dell'offerta turistica e far sì che l'Italia diventi un paese che faccia di questo asset importante una vera opportunità economica. Questo è un tema molto importante sul quale siamo molto attenti in modo da poter contribuire anche positivamente a uno sviluppo su una potenzialità che è ormai indiscussa e non possiamo vivere solo di rendita. Assolutamente. Volevo chiedere a lei, Lazzarini, nel contratto di governo, questo settore qui, perché questo si rilaccia anche a un discorso poi di risorse, economia, fiscalità e quant'altro. Assolutamente, io ho sentito proprio parlare l'altro ieri quando con un collega si sta verificando con un prossimo ministro la possibilità di investire in particolar modo, ma perché si parlava appunto della prima regione d'Italia a livello turismo e quindi Veneto, ma non solo, perché diceva giustamente anche il professore, abbiamo tanto da dare, dalle montagne, ai laghi, ai mari, alla cultura, tutto ciò che è la storia del nostro paese. Bisognerà assolutamente, ma lo sottolineo, riorganizzare un po' un sistema. Riorganizzare e investire, promuovere, quindi non beneficiare solo del male altrui, insomma, quindi che deriva da un po' il terrorismo, da questa insicurezza che hanno altri, che si percepisce maggiormente in altre capitali, in altri paesi europei, ma investire, promuovere e dare soprattutto delle risposte e dei servizi qualitativi e ottimali, perché se insomma abbiamo questi turisti che preferiscono venire in Italia dobbiamo essere pronti anche a rispondere, quindi non vanificare questa opportunità. Da questo punto di vista... Allora, se parliamo di turismo a maggior ragione bisogna evitare l'aumento dell'IVA, perché il turismo si basa sul 10% di IVA. E torniamo su questo aspetto fondamentale. Però noi siamo sempre bravi tutti a parlarci bene addosso, però abbiamo anche delle colpe. Una delle colpe principali innanzitutto è l'evasione fiscale. L'evasione fiscale non soltanto dal punto di vista fiscale, strettamente fiscale, ma anche di come vengono pagati i lavoratori nel settore del turismo come in altri ambienti. Prima io sono parzialmente d'accordo con il sindaco di Noventa, in parte non sono d'accordo perché i ragazzi di oggi, chiamiamoli così, senza distinguere tra italiani o meno, non accettano alcuni lavori e li accettano altri, perché parliamoci chiaramente, lavorano a nero.
si lavora nei campi per 20 euro al giorno, 18 ore al giorno, si lavora nei call center, e vediamo cosa è successo poi nei call center, per non essere a volte pagati, e poi leggere che alcune aziende, come un'azienda padovana, ha avuto 800 ragazzi, ragazze a nero, evadendo 13 milioni di euro. Allora, noi dobbiamo essere onesti con noi stessi. Quanto vengono pagati gli impiegati nel settore, ad esempio, turistico? Perché il turismo non è soltanto il turismo di qualità, perché dietro la qualità ci sono le persone che lavorano. E se noi prendiamo, allarghiamoci un attimino a livello di villaggi turistici, andiamo proprio sul terreno, benissimo, io voglio sapere quanti di quegli animatori che accettano di fare gli animatori turistici negli alberghi e nei villaggi turistici sono regolarmente pagati, considerando che si alzano alle 6 di mattina e terminano alle 3 del mattino. Allora, sono realmente remunerati per ciò che meritano? Altra cosa, ma ci sono delle ispezioni efficaci nel mondo del lavoro, che sia poi sia il turismo, che sia l'industria, basta vedere cosa accade poi anche a livello di sicurezza recentemente. La questione è, probabilmente, molti lavori non remunerano decentemente i lavoratori, e quindi alcuni ragazzi, che siano italiani o meno, preferiscono fare altri tipi di lavori perché per 1 o 2 euro l'ora a nero è normale che non accettino certe posizioni lavorative. Quindi qui va anche rivista un attimino tutta la regolamentazione del lavoro, va combattuto il lavoro nero, usiamo i termini che hanno, e soprattutto quelle aziende che si comportano male, anche a difesa di coloro che rispettano le leggi, vanno colpite pesantemente. Quindi si torna sempre a una questione di regole anche nel mondo del lavoro, perché ci può essere tanta qualità che vuoi, ma se poi il lavoratore viene mal pagato, non viene pagato, non è tutelato, soprattutto va incentivata anche la sicurezza negli ambienti di lavoro, perché nel turismo la sicurezza è molto importante e i rischi sono elevatissimi. Ecco, quindi in parte ho dato la risposta al perché molti ragazzi italiani non accettano il lavoro. In parte abbiamo capito che siamo un'elite perché non ci manca nulla, dai laghi al mare e così via, può essere sfruttata meglio, ma non a danno dei lavoratori. Posso? Sì. In realtà nel sistema turismo il vero problema è che oggi, vista l'incapacità anche di riuscire a fare una programmazione integrata con tutte le altre funzioni economiche che possono contribuire all'aspetto culturale, via via, abbiamo a volte stagionalità abbastanza strette. Questo è il vero problema. Non è, allora, è un po' un'anomia, perché il fatto del lavoro in nero nel sistema turismo, è chiaro che è più facile in questi come nell'agricoltura, in altri ambiti, via via, ci sono sempre sacche, però è anche vero che con gli strumenti che eravamo riusciti un po' a disciplinare, contratto a chiamata, oppure modalità diverse di gestire il contratto a termine per regolarizzare quel periodo, per riuscire a dare struttura anche ai giovani, questo ha portato a un incremento significativissimo negli ultimi 10 anni di operatori nel sistema turismo. Vediamo, basta vedere un po' i dati di Veneto Lavoro, come sono stati sviluppati in maniera importante gli occupati. È chiaro che hanno bisogno di una disciplina meno rigida da un punto di vista dei vincoli, per cercare poi di allargare, questo è il nostro obiettivo, di allargare la potenzialità di inserimento stabile all'interno delle strutture turistiche. Per cui il problema del lavoro irregolare rischia di essere paradossalmente molto presente in realtà nuove che derivano, che sono camuffate da sharing economy, da tutta una serie di termini inglesi molto simpatici che in realtà nascondono attività che non portano reddito e che sfruttano in maniera significativa. È chiaro che su questo fronte noi siamo molto impegnati, su tutto il tema della regolarizzazione. Il problema è riuscire ad avere regole che siano compatibili con un tipo di mercato del lavoro, un tipo di attività di impresa che non ha le stesse regole di un'attività che è programmata su 12 mesi all'anno. Allora questa è la difficoltà, di riuscire a volte anche col legislatore, abbiamo avuto parecchie difficoltà, riuscire a far capire come qui ci devono essere regole diverse e che siano in grado di poter dare risposte da una parte a un imprenditore in grado di poter sostenere il costo, dall'altro a garantire anche una tutela anche previdenziale, tra l'altro di assicurativo, di sicurezza di chi opera in questo contesto.
Sono spazi di lavoro sicuramente difficili su cui regolamentare, ma su questo diciamo che negli ultimi 10 anni c'è stato un vero e proprio salto di qualità, ecco, su questo, anche perché le vere strutture turistiche hanno bisogno di professionalità, e le professionalità e la qualità del lavoro non deriva solo dal manager che sa programmare o dal proprietario dell'impresa, ma da qualsiasi operatore che all'interno della filiera dell'attività economica sviluppa il proprio servizio. È un impegno, e che è il cliente finale che decide, che è l'ultimo, certo. Però insomma è a contatto con... Tanto l'ultimo non direi, diciamo che ci sono varie fasce certo. di responsabilità, Chiaro. a partire da quella più bassa a quella più alta. Il mio era un discorso ampio e astratto, non ho accusato il turismo, ma vi posso assicurare, come in tante altre attività, diciamo che non tutti i lavoratori vengono trattati al meglio e quindi molti preferiscono non fare certi lavori. Ovviamente è importante la presenza delle associazioni di categoria che fanno da filtro tra chi emana le leggi e la realtà effettiva, le necessità delle aziende, ma lì il mio discorso era in senso ampio, si parlava di turismo, abbiamo accennato al turismo, dire che tutti nel turismo siano assunti a livello regolare, vi assicuro che basta girare per alcune località italiane, non necessariamente venete. Guardate che il turismo dà molto all'Italia, ma in alcuni casi a livelli più bassi toglie molto ai lavoratori, parlando sempre in generale. Certo. Per fortuna che si parla di una percentuale molto bassa di coloro che non rispettano le regole del lavoro, che però a livello nazionale incide per oltre 400 milioni di euro. Sì, assolutamente. Bisatto, prego. È stato fatto abbastanza, secondo me, del governo precedente in questo senso, anche per far emergere tutta l'illegalità, perché poi adesso un altro tema è quello del discorso della tassazione, trovare finanziamenti alla luce di un'evasione che dovrebbe essere sanzionata in modo anche molto pesante. Io ritengo che in questo momento storico in particolare e più in generale i provvedimenti legislativi, normativi, disciplinari dovrebbero avere il proprio riscontro nel giro di 15 giorni per poter essere percepiti dalla gente. In realtà la norma produce effetti di lì a molti anni, o perlomeno nel medio termine. Quindi tantissimi dei provvedimenti fatti, ne ricordo uno che è poco significativo per il nostro territorio veneto, ma è molto significativo in alcune regioni d'Italia. La legge sul caporalato è, come dire, un cambio di paradigma, perché lì ci sono schiavi che raccolgono i pomodori all'1,50 € e andare ad incidere su chi, quindi in grossa parte italiani, sfrutta in maniera indegna degli esseri umani trattandoli da bestie, è una norma di riferimento a livello europeo perlomeno, però sta producendo effetti che vedremo nei prossimi anni. La proposta del reddito minimo garantito, reddito minimo orario, era un qualcosa che andava messo in campo e che secondo me sarebbe, tra l'altro essere ripreso magari con termini differenti anche da altre forze politiche, è secondo me un argomento su cui incidere. In maniera generale sul turismo e sulle attività produttive, anche qui, secondo me non siamo riusciti a far percepire le cose fatte, perché adesso ritorno un po' sull'argomento della tassazione, e lo ripeto spesso, ma perché per me è paradigmatico. Aver messo in campo che sugli oneri, cioè sulle attività, sugli ammortamenti, cioè quindi sui beni strumentali, ecco, sui beni strumentali, quando uno compra un macchinario per la propria azienda e lo detrae al 140%, cioè quello è di più della flat tax per quell'azienda lì, perché puoi detrarre tasse più di quanto valeva quel bene. E riguarda ad esempio anche gli alberghi, per la ristrutturazione degli alberghi, per rifare i giardini delle attività condominiali, cioè ne sono state fatte tantissime di cose, forse troppe, perché in una, ripeto, in una semplificazione di 3 argomenti che passano per l'opinione pubblica, perché siamo avvolti in 150.000 informazioni che nemmeno noi addetti ai lavori tante volte conosciamo, noi nel metterne tante in un contenitore da 1 litro l'abbiamo fatto buttare fuori e non l'abbiamo fatto capire. Poi tu vai nell'argomento puntuale,
dell'attività corrente di quel settore, ti dice, ma è stato fatto anche quello, però secondo ma me non lo sapevo nemmeno. Però, esatto, però secondo me emerge da tutto questo che le persone hanno bisogno di cose poche, semplici e chiare, e questa è sempre stata la cosa più... Probabilmente sì, però la nostra economia è talmente stratificata da una serie di straordinaria di norme, da una serie straordinaria di provvedimenti che si sono accavallati uno all'altro, ed è difficile dire che dalla sera alla mattina tu puoi fare il codice unico delle attività produttive, ma ti ci vogliono 10 anni per arrivare a un codice unico. Quindi nel frattempo devi vivere l'economia del mondo corrente. Io mi auguro, e come avete capito sono assolutamente dalla parte di chi intraprenderà per semplificare, ma non gioco di parole, ma non sarà così semplice semplificare. No, che non sia semplice, sono d'accordo, è impegnativo e via via, però non può essere che ogni volta che viene fatta una dichiarazione di semplificazione aggiungiamo delle norme che devono semplificare, perché aggiungiamo norme. Una delle tasse più pesanti che pagano gli imprenditori è proprio quello sulla burocrazia, viene detto ormai in tutte le salse, ma è molto reale, perché vuol dire che quasi tutti i giorni qualcuno che lavora deve occuparsi di qualcosa che deve scoprire, plateare, ci sono miriade di... Allora, riuscire anche a dare certezza, chiarezza e riduzione di questi oneri è già un guadagno per l'imprenditore, dedica meno tempo o risorse anche economiche per poter gestire tutta una serie di attività che tolgono spazio alla propria attività di impresa. Allora, anche questo, un impegno chiaro sul deburocratizzare, senza fare grandi codici unici, bisogna cominciare ad analizzare quali norme possono essere raggruppate, ma in maniera chiara, precisa, progressiva. Tutti sappiamo che non si cambia il mondo in pochi giorni, però il problema, finalmente diamo un po' una visione, vogliamo arrivare a, e cominciamo anche a dichiarare pezzo dopo pezzo i passi che si è in grado di realizzare, in modo da dare visibilità al lavoro che viene fatto, ma anche chiarezza e impatto rispetto a chi opera nell'impresa, ma anche a famiglie, insomma, rispetto a questi provvedimenti nuovi o mancati provvedimenti ulteriori che permettono di poter vedere, quantificare e lasciare un po' più sereno chi vuole operare all'interno di un'attività di impresa. In chiusura, Lazzarini. Sono d'accordissimo con ridurre la burocrazia, che ovviamente spesso disincentiva questi imprenditori che hanno voglia, ripeto, di ampliare anche attività che magari funzionano, perché ci vogliono i progetti, perché ovviamente è la conferenza dei servizi, attendere una programmazione comunque urbanistica, e quindi davvero riuscire a accelerare i tempi, togliere le risorse che devono, questi studi tecnici che devono interni nelle aziende. Non sto dicendo che bisogna togliere il lavoro agli studi tecnici, che devono però impegnarsi a fare, e lo vedo in prima persona da sindaco, tutte queste carte, pacchi e pacchi di carte, quindi davvero siamo unici in questo genere. Burocrazia. Allora, il tempo è volato, io vi ringrazio della vostra presenza, grazie di aver approfondito insieme ai nostri telespettatori questo. A voi naturalmente buon proseguimento, dopo la pubblicità lo spazio con la finanza, buonanotte, noi ci vediamo domani, grazie ancora. Grazie, buonanotte.